Comunque vi faccio la dire, capite che è venuto l'ultima partita? Non la distraire, eh? Ma soffrendo, se dice, io capito, non puoi giocare. Però me la distraire, oltre. Emo se abbaglia a Pina, mo, scusa. Se è abbaglia a Pina, mo? No, vai da Pina, vai. Vieni, vieni, fa paura, non lo fai perché è cattiva? Senti che odore, ti chiamo, vado qua. Ah no, ma sai perché? Eh, allora scudizoli.